adesso come faccio? Qualcuno ha bisogno di me, del mio aiuto. Ma tu sei... Sì, sono Super Livio, che salva Reggio Emilia dal frigo vuoto. No, non ci posso credere. È tutto vero, guarda cosa ti ho portato: nigiri, uramaki e osomaki. Ricorda, con Super Livio puoi avere il super sushi in consegna in tutto il comune di Reggio Emilia. E ora dove vai, bioeroe? Sento che qualcun altro ha bisogno di me. È ora di salvare altre persone.